Ciao, sono qua con Enrico, siamo arrivati a Brolio, ci Grande hanno Ale! dato un bellissimo pensiero, il cuore del nostro paese. L'ultimo video su Instagram prima della staffetta, prima del drammatico incidente sulla sua handbike all'altezza di Pienza. Affrontava quella prova con il consueto entusiasmo Alex Zanardi. Grazie ragazzi, vi voglio bene. Grazie a voi. Siete nel nostro cuore, sempre. Via che la strada è lunga! E lunga rischia di essere anche quella verso la ripresa. L'ex pilota di Formula 1, sottoposto nelle scorse ore a un delicato intervento neurochirurgico, è in coma farmacologico all'ospedale di Siena, dove è arrivato con un serio trauma cranico e facciale. Le sue condizioni sono stabili ma gravissime. Per lui, veneto d'adozione, la vicinanza del presidente Zaia. Spero veramente che ce la faccia. Lui è una fibra forte, spero che ce la faccia. Penso che sia un in bocca al lupo collettivo. Penso che non ci sia un cittadino italiano che non provi simpatia per Alex Zanardi. L'incidente nel 2001, la perdita delle gambe, la seconda vita da campione di handbike, i successi paralimpici. Si è raccontato così Zanardi lo scorso novembre a Padova. Io so di essere un uomo fortunato che al di là di tante belle esperienze, in verità in questi primi 50 anni erotti di vita, gliene ha infilate davvero un numero incredibile. Ecco, e questa è la cosa più stupefacente, quante cose diverse sono riuscito a fare nella vita anche grazie a ciò che mi è successo. Il manager degli sportivi, il trevigiano Andrea Vidotti, l'ha incontrato a casa sua a Noventa Padovana lo scorso autunno. Una persona, un esempio per tante persone. Mi viene in mente la frase che lui ha detto dopo il famoso incidente in cui perse le gambe. Quando mi sono risvegliato ho pensato a quello che mi è rimasto, non a quello che ho perso. Questa è la filosofia che può spiegare bene il personaggio Zanardi. Tornano alla mente le immagini dell'arrivo alla Venice Marathon del 2012, in cui Zanardi, che partecipava con l'amico Francesco Canali, malato di SLA, gli fece superare il traguardo scendendo dall'handbike e spingendolo a braccia. Uno capace di tutto, Alex, capace di spostare il limite sempre un po' più in là. E come farlo l'ha spiegato con la metafora dei 5 secondi. La metafora dei 5 secondi significa questo: chiudi gli occhi se serve, ma tieni duro, prova a tenere duro altri 5 secondi. È chiaramente una metafora, ma alle volte accade di riaprire gli occhi e scoprire che chi ti stava di fianco, l'avversario ideale che tentavi di battere, è effettivamente rimasto indietro e che quindi valeva davvero la pena farlo quel tentativo.